abbi mercè del tuo servo mia regina la riunione è finita e tutti i miei servi sono andati via perché tu vieni a questa tarda ora quando hai finito con gli altri allora viene la mia ora vengo a chiederti cosa rimane per il tuo ultimo servo e speri di ottenere quando è troppo tardi fammi giardiniere del tuo giardino di fiori che follia è questa rinuncerò ogni altro mio lavoro zetterò nella polvere le mie lance e le mie spade non inviarmi in corti lontane non ordinarmi di compiere nuove conquiste fammi giardiniere del tuo giardino di fiori quali saranno i tuoi doveri servirti nei tuoi giardini d'ozio manterrò fresco il sentiero erboso dove tu cammini al mattino dove a ogni passo i tuoi piedi saranno salutati con lodi da fiori anelanti di morire ti dondolerò su un'alta lena tra i rambi sapta parna dove la prima luna della sera lotterà con le foglie per baciarti l'orlo della gonna riempirò d'olio profumato la lampada che arde accanto al tuo letto e ornerò lo scabello dove posi i piedi con meravigliosi disegni fatti con impasto di sandalo e zafferano e cosa chiedi come ricompensa di poter stringere i tuoi piccoli pugni simili a tenere i bocciuoli di loto e intrecciare ai tuoi pulsi ghirlande di fiori di tingerti le piante dei piedi col rosso succo dei petali di asciocca e togliere con i miei baci i granelli di polvere che potranno posarvisi le tue preghiere sono esaudite mio servo sarà il giardiniere del mio giardino di fiori o poeta la sera s'avvicina i tuoi capelli diventano grizi nel tuo meditare solitario odi il messaggio dell'aldilà è sera rispose il poeta e sto in ascolto perché dal villaggio qualcuno potrebbe chiamarmi sebbene l'ora sia tarda osservo se i giovani cuori vagabondi si incontrano e due paio ad occhi supplicanti chiedono che la mia musica rompa il loro silenzio e parli per loro che tesserà i loro canti appassionati se io siedo sulla riva della vita contemplando la morte e l'aldilà già tramonta la stella della sera il fuoco d'una pira funeraria muore lentamente presso il fiume silenzioso dal cortile ed una casa deserta gli sciacalli urlano in coro alla luce della luna sfinita se un viandante lasciando la casa viene qui a contemplare la notte e ad ascoltare a testa china il mormorio dell'oscurità chi gli sussurrerà i segreti della vita se io chiudendo le mie porte cercassi di liberarmi dai legami mortali poco importa se i miei capelli diventano grigi sono sempre giovane e vecchio come il più giovane e il più vecchio di questo villaggio alcuni hanno negli occhi sorrisi semplici e dolci alcuni un furbesco a miccare alcuni piangono alla luce del giorno altri piangono in segreto nel buio hanno tutti bisogno di me e non ho tempo di rimuginare sull'eternità ho la stessa età di ciascuno e cosa importa le miei capelli diventano grigi al mattino gettai la mia rete nel mare trassi dall'oscuro abisso cose di strano aspetto e di strana bellezza alcune brillavano come un sorriso alcune luccicavano come lacrime e alcune erano rose come le guance d'una sposa quando alla fine del giorno tornai a casa con il mio bottino il mio amore sedeva nel giardino sogliando oziosamente un fiore esitando deposi ai suoi piedi tutto quello che avevo pescato e guardò distrettamente e disse che strani oggetti sono questi non capisco a che possano servire chi ne ha il capo vergognoso pensando non ho lottato per conquistarli non li ho comperati al mercato non sono doni degni di lei e per tutta la notte gli gettai a uno a uno sulla strada al mattino vennero dei viaggiatori li raccolsero e li portarono in paesi lontani ahimè perché costruirono la mia casa sulla strada che porta al mercato essi ormeggiano i loro battelli carichi presso i miei alberi essi vengono e vanno e passeggiano a loro piacere io siedo e li osservo il mio tempo passa lentamente scacciarli non posso e così passano i miei giorni notte e giorno i loro passi risuonano davanti alla mia porta in vano grido io non vi conosco alcuni dessi sono noti alle mie dita alcuni alle mie narici il sangue delle mie vene sembra conoscerli e alcuni sono noti ai miei sogni scacciarli non posso li chiamo e dico venga a casa mia chiunque vuole sì venite al mattino la campana suona nel tempio essi vengono reggendo in mano i loro canestri i loro piedi sono rossorosati i loro volti sono illuminati dalla prima luce dell'alba scacciarli non posso li chiamo e dico venite a cogliere fiori nel mio giardino venite a mezzogiorno il gong risuona al cancello del palazzo non conosco perché lasciano il lavoro e gironzolano intorno alla mia siepe i fiori nei loro capelli sono pallidi e appassiti le note dei loro flauti sono languide scacciarli non posso le chiamo e dico l'ombra è fresca sotto i miei alberi venite amici a notte i grilli friniscono nei boschi chi viene lentamente e bussa gentilmente alla mia porta il viso intravedo vagamente nessuna parola viene pronunciata il silenzio della notte è tutto intorno scacciare il mio muto ospite non posso osservo il suo volto nell'oscurità e passano ore di sogno sono irrequieto sono assetato di cose lontane la mia anima esce anelando di toccare l'orlo dell'oscura lontananza un grande al di là o l'acuto richiamo del tuo flauto dimentico sempre dimentico che non ho ali per volare sono impaziente insonne uno straniero in una terra straniera il tuo alito mi giunge sussurrando una impossibile speranza e mio cuore comprende il tuo linguaggio come fosse lo stesso che gli parla o lontano da cercare o l'acuto richiamo del tuo flauto dimentico sempre dimentico che non conosco la strada che non ho il cavallo alato non c'è nulla che desti il mio interesse sono un vagabondo del mio cuore nella sabbia assolata dalle languide ore quella visione grandiosa prende forma nell'azzurro del cielo o meta lontanissima o l'acuto richiamo del tuo flauto dimentico sempre dimentico che tutti i cancelli sono chiusi nella casa dove vivo solitario l'uccello prigioniero nella gabbia l'uccello libero nella foresta quando venne il tempo si incontrarono questo era il decreto del destino l'uccello libero grida al compagno amore mio voliamo nel bosco l'uccello prigioniero gli sussurra vieni viviamo entrambi nella gabbia dice l'uccello libero trasbarre dove c'è spazio per stendere l'ali ahimè grida l'uccello nella gabbia non so dove appollaiarmi nel cielo l'uccello libero grida amore mio canta le canzoni delle foreste l'uccello in gabbia dice sediti al mio fianco ti insegnerò il linguaggio dei sapienti l'uccello libero grida no o no i canti non si possono insegnare l'uccello nella gabbia dice ahimè non conosco i canti delle foreste il loro amore è intenso e struggente ma non possono mai volare assieme attraverso le sbarre della gabbia si guardano e si guardano ma è vano il loro desiderio di conoscersi scuotono ansiosamente le ali e cantano vieni vicino a me amore mio l'uccello libero grida è impossibile temo le porte chiuse della gabbia l'uccello in gabbia sussurra ahimè le mie ali sono morte e impotenti mamma il giovane principe passerà davanti alla nostra porta come posso badare al lavoro stamane mostrami come devo acconciarmi i capelli dimmi quali vesti devo indossare mamma perché mi guardi sgomenta lo so che non alzerà gli occhi dalla mia finestra lo so bene che sparirà in un baleno dalla mia vista solo la svanente melodia del flauto mi giungerà singhiozzando da lontano ma il principe passerà davanti alla nostra porta e per l'occasione voglio indossare i miei vestiti più belli mamma il giovane principe passò davanti alla nostra porta e il sole del mattino splendeva dal suo cocchio mi tolsi il velo dal viso strappai la collana di rubini dal mio collo e la gettai sul suo cammino mamma perché mi guardi sgomenta lo so che non raccolse la collana so che venne schiacciata dalle ruote lasciando una macchia rossa sulla polvere e nessuno sa quale fu il mio dono né a chi era destinato ma il principe è passato davanti alla nostra porta e io gettai davanti al suo cammino il gioiello che portavo sul petto quando la lampada accanto al mio letto si spense mi destai con gli uccelli mattinieri sedetti alla finestra aperta con un fresco certo di fiori tra i capelli sciolti il giovane viandante venne per la strada nella nebbia rosata del mattino al collo aveva una collana di perle sulla sua corona cadevano i raggi del sole si fermò davanti alla mia porta e mi chiese con voce impaziente dov'è lei non seppi dire per la gran vergogna lei sono io giovane viandante sono io era all'imbrunire e la lampada non era ancora accesa svogliatamente mi intrecciavo i capelli il giovane giunse sul suo cocchio nel bagliore del sole al tramonto la sua veste era coverta di polvere i cavalli avevano la schiuma egli discese alla mia porta e chiese con voce stanca dov'è lei non potei dire per la gran vergogna lei sono io stanco viaggiatore sono io è una notte d'aprile la lampada arde nella mia stanza la brezza del sud spira gentilmente il pappagallo cerliero dorme nella sua gabbia il mio corsetto è il colore del collo del pavone il mio mantello è verde come l'erba novella siedo per terra alla finestra e guardo la strada deserta nell'oscurità della notte continuo a mormorare lei sono io disperato viandante sono io quando a notte vado solo al mio convegno d'amore gli uccelli non cantano il vento non soffia le case ai lati della strada sono silenziose sono i miei bracciali che risuonano ogni passo e io sono piena di vergogna quando siedo al balcone e ascolto per sentire i suoi passi le foglie non stormiscono sui rami e l'acqua del fiume è immobile come la spada sulle ginocchia di una sentinella addormentata è il mio cuore che batte selvaggiamente e non so come acquietarlo quando il mio amore viene e si siede al mio fianco quando il mio corpo trema e le palpebre si abbassano la notte soscura il vento spegne la lampada e le nuvole stendono veli sopra le stelle è il gioiello al mio petto che brilla e risplende e non so come nasconderlo lascia stare il tuo lavoro sposa ascolta ospita è venuto senti scuote gentilmente la catena che chiude la porta bada che i tuoi bracciali non facciano troppo rumore e che i tuoi passi non gli corrano incontro lascia stare il tuo lavoro sposa ascolta l'ospite è venuto non avere paura sposa no no non è il vento spettrale è la luna piena in una notte d'aprile nel cortile l'ombre sono pallide in alto il cielo è luminoso tirati il velo sul viso se credi metti la lampada alla porta se hai paura no non avere timore sposa non è il vento spettrale se hai vergogna non dirgli parola rimane a un lato della porta quando gli vai incontro se ti chiede qualcosa e se vuoi abbassa gli occhi in silenzio non farti intinnare i bracciali quando con la lampada in mano lo farai entrare se hai vergogna non dirgli parola non hai ancora finito il tuo lavoro ascolta ospite è arrivato non hai acceso la lampada nella stalla non hai preparato il cesto delle offerte per le preghiere della sera non hai posto il grosso segno di fortuna alla scriminatura dei capelli e ti sei abbigliata per la notte o sposa non senti l'ospite è arrivato lascia stare il tuo lavoro vieni come sei non induciare a farti bella se la trezza si è sciolta dei capelli se la scriminatura non è dritta se i nastri del corsetto non sono allacciati non badarci vieni come sei non indugiare a farti bella vieni sull'erba con passi veloci se il rossetto si disfa per la rugiada se gli anelli che ti intinnano ai tuoi piedi s'allentano se le perle della tua collana cadono non badarci vieni sull'erba con passi veloci non vedi le nubi che coprono il cielo stormi di gru si levano in volo dall'altra riva del fiume e improvvise raffiche di vento passano veloci sulla brughiera le grezzi spaurite corrono agli ovili non vedi le nubi che coprono il cielo invano accendi la lampada della tua toilette la fiamma vacilla e si spegne nel vento chi può accorgersi che le tue palpebre non sono state tinte d'ombretto i tuoi occhi sono più neri delle nubi invano accendi la lampada della tua toilette vieni come sei non indugiare a farti bella se la ghirlanda non è stata intrecciata che importa se il braccialetto non è chiuso lascia fare il cielo è coperto di nuvole è tardi vieni come sei non indugiare a farti bella se vuoi riempire la tua brocca vieni oh vieni al mio lago l'acqua si stringerà intorno ai tuoi piedi e ti sussurrerà il suo segreto sulla sabbia e l'ombra della pioggia imminente le nuvole pendolo basse sopra il profilo azzurro degli alberi come i folti capelli sopra i tuoi occhi ben conosco il ritmo dei tuoi passi e si battono nel mio cuore vieni oh vieni al mio lago se devi riempire la tua brocca se vuoi starti noziosa e sedere indolente e lasciare che la tua brocca galleggi sull'acqua vieni oh vieni al mio lago il declive erboso è verdeggiante e i fiori di campo sono innumerevoli dagli occhi bruni i tuoi pensieri vagheranno come uccelli fuori dai nidi il tuo velo cadrà ai tuoi piedi vieni oh vieni al mio lago se vuoi sedere indolente se vuoi lasciare il tuo gioco e tuffarti nell'acqua vieni oh vieni al mio lago lascia il tuo mantello azzurro sulla riva l'acqua azzurra ti coprirà nascondendoti le onde si leveranno in punta di piedi per baciarti il collo e mormorare ai tuoi orecchi vieni oh vieni al mio lago se vorresti tuffarti nell'acqua se vuoi essere folle e cercare la morte nell'acqua vieni oh vieni al mio lago esso è freddo e molto profondo è scuro come un sonno senza sogni nei suoi abissi notti e giorni sono uguali e i canti sono silenzio vieni oh vieni al mio lago se vuoi tuffarti in braccio alla morte non chiesi nulla soltanto mi fermai sul limitare del bosco nascosto dietro un albero gli occhi dell'alba erano ancora languidi e nell'aria c'era ancora la rugiada il pigro profumo dell'erba bagnata aleggiava nella nebbia sottile sulla terra sotto un beniano muncevi la mucca con le tue mani tenere e fresche come il burro io me ne stavo immobile a guardarti non dissi una sola parola era l'uccello che cantava non visto dal cespuglio il mango lasciava cadere i suoi fiori sulla strada del villaggio e le api venivano ronzando a una a una sul bordo dello stagno il cancello del tempio di sciva era aperto e il fedele aveva iniziato i suoi canti con il secchio sul grembo ungevi la vacca io rimasi con il mio barattolo vuoto non ti venne vicino il cielo si destò al suono del gong del tempio gli zoccoli delle bestie condotte al pascolo sollevavano la polvere sulla strada con le anfore gorgoglianti posate sull'anca alcune donne vennero dal fiume i tuoi braccialetti tintinnavano e la schiuma traboccava dal secchio il mattino passò e non ti venni vicino camminavo lungo la strada non so perché mezzogiorno era passato e i bambù stormivano al vento le ombre prone con le braccia stese s'allacciavano ai piedi della luce fuggente i quels erano stanchi dei loro canti camminavo lungo la strada non so perché la capanna sulla riva del fiume è ombreggiata da un albero spiovente qualcuna era intenta al suo lavoro e udivo la musica dai suoi braccialetti mi fermai vicino alla capanna non so perché la stretta strada serpeggiante costeggia molti campi di senape e molte foreste di manghi passa presso il tempio del villaggio e il mercato sull'approdo del fiume mi fermai vicino a quella capanna non so perché era un giorno ventoso di marzo molti anni fa quando il mormorio era languido della primavera e i fiori di mango cadevano a uno a nella polvere l'acqua increspata lambiva la brocca di bronzo sul gradino dell'approdo penso a quel giorno ventoso di marzo non so perché le ombre si infondano le greggi fanno ritorno ai loro ovili la luce è grigia sui campi solitari e i contadini aspettano il traghetto lentamente ritorno sui miei passi non so perché corro come un cervo muschiato che pazzo del suo stesso profumo corre nell'ombra della foresta la notte è notte di maggio la brezza e brezza del sud smarrisco la strada e cammino cerco ciò che non posso ottenere e ottengo quello che non cerco dal mio cuore esce e danza immagine del mio desiderio la pulgita visione fugge via cerco di afferrarla saldamente ma essa mi elude e mi svia cerco ciò che non posso ottenere e ottengo quello che non cerco le mani si stringono alle mani e gli occhi indugiano sugli occhi così comincia la storia dei nostri cuori è la notte della luna di marzo nell'aria un dolce profumo di henna il mio flauto giace per terra e la tua ghirlanda di fiori non è terminata questo amore fra me e te è semplice come una canzone il tuo velo color zafferano in ebria ai miei occhi la corona di gelsomini che tu intrezzi mi commuove come una lode è un gioco di dare e trattenere di svelare e di nuovo velare di sorrisi e di timidezze e di dolci inutili lotte questo amore fra te e me è semplice come una canzone nessun mistero al di là del presente nessuna lotta per l'impossibile nessuna ombra dietro l'incanto nessuna ricerca nel buio questo amore fra te e me è semplice come una canzone non vaghiamo oltre le parole per cercare l'eterno silenzio non leviamo le mani nel vuoto per cose al di là della speranza ciò che diamo e otteniamo ci basta la gioia non abbiamo schiacciata per spremerne il vino del dolore questo amore fra te e me è semplice come una canzone l'uccello giallo canta sul loro albero e fa danzare di gioia il mio cuore viviamo entrambi nello stesso villaggio e questo ci rende felici la sua coppia ad agnelli favoriti viene a pascolare sotto l'ombra degli alberi del nostro giardino se si sperdono nel nostro campo d'orzo riprendo tra le mie brazza il nostro villaggio a nome caniana e aniana si chiama il nostro fiume tutto il villaggio conosce il mio nome e lei si chiama raniana che ci fara c'è soltanto un campo le api che hanno fatto il loro alveare nel nostro bosco volano a cercare miele tra i fiori dei loro cespugli i fiori lanciati dal loro approdo scendono galleggiando sul ruscello fino al luogo dove noi ci bagniamo canestre di fiori secchi di kusma vengono dai loro campi al nostro mercato il nostro villaggio a nome caniana e aniana si chiama il nostro fiume tutto il villaggio conosce il mio nome e la e si chiama raniana il sentiero che va alla loro casa la primavera è fragrante di fiori di mango quando il loro lino è maturo per raccolto nel nostro campo la canapa è in fiore le stelle che sorridono sulla loro casetta ci mandano lo stesso sguardo ammiccante la pioggia che riempie la loro cisterna rallegra la nostra foresta di kadam il nostro villaggio a nome caniana e aniana si chiama il nostro fiume tutto il villaggio conosce il mio nome e lei si chiama raniana quando le due sorelle vanno ad attingere acqua vengono da questa parte e sorridono devono sapere che c'è qualcuno dietro gli alberi tutte le volte che vanno ad attingere acqua quando passano da questa parte le due sorelle bisbigliano tra loro devono aver indovinato il segreto di colui che spia dietro gli alberi tutte le volte che vanno ad attingere acqua quando giungono da questa parte le loro anfore oscillano e l'acqua si versa devono aver scoperto che il cuore batte a qualcuno che spia dietro gli alberi tutte le volte che vanno ad attingere acqua quando vengono da questa parte le due sorelle guardano e sorridono c'è come un riso nei loro passi che confonde la mente di qualcuno dietro gli alberi tutte le volte che vanno ad attingere acqua camminavi sulla riva del fiume con l'anfora colma posata sull'anca perché girasti a un tratto la testa e mi sbirciasti tra il velo fluttuante quello sguardo splendente dal buio giunse su di me come una brezza che manda un fremito per l'acqua increspata e corre via all'ombrosa sponda giunse a me come l'uccello della sera che attraversa la stanza senza lampada volando in fretta da un balcone all'altro e poi scompare nella notte buia dietro al velo nell'ombra sei nascosta come una stella dietro le colline e io sono un passante sulla strada ma perché ti fermasti un momento e mi guardasti attraverso il tuo velo mentre camminavi sulla riva del fiume con l'anfora colma posata sull'anca giorno per giorno viene e va via va e dagli un fiore dai miei capelli se ti chiede chi è che lo manda di supplico non dirgli il mio nome perché egli solo viene e va via sotto l'albero siede per terra faglio un sedile di fiori e foglie i suoi occhi sono tristi e portano nel mio cuore la malinconia non svela mai i suoi pensieri negli soltanto viene e va via perché ha scelto di venire alla mia porta sul far del giorno il giovane errabondo uscendo ed entrando gli passo accanto e i miei occhi sono presi dal suo viso non so se devo parlarvi o tacere perché ha scelto di venire alla mia porta le notti nuvolose in luglio sono oscure il cielo in autunno ed un pallido azzurro i giorni chiari della primavera sono agitati dal vento del sud e gli tesse le sue canzoni ogni volta con nuove melodie mi distolgo dal mio lavoro e i miei occhi sono pieni di nebbia perché ha scelto di venire alla mia porta quando mi passò accanto con passi veloci l'orro della sua gonna mi sfiorò dall'ignota isola d'un cuore venne improvviso un caldo alito di primavera il tremito d'un tocco fugace mi sfiorò e svanì in un momento come petalo d'un fiore riciso trasportato sull'ali della brezza si posò sul mio cuore come un sospiro del suo corpo e un sussurro del cuore perché te ne stai seduta là facendo tintinnare i braccialetti così soltanto per gioco riempi la tua brocca è ora che tu venga a casa perché muovi l'acqua con le mani e ogni tanto guardi la strada per vedere se viene qualcuno così soltanto per gioco riempi la tua brocca e vieni a casa le ore del mattino passano l'acqua scorre scura le onde ridono e bisbigliano tra loro così soltanto per gioco le nubi vaganti si sono raccolte sull'orlo del cielo sopra una lontana altura induciano ti guardano in viso sorridono così soltanto per gioco riempi la tua brocca e vieni a casa non celare il segreto del tuo cuore amico mio dillo a me solo a me in segreto tu che sorridi tanto gentilmente sussurralo sommessamente il mio cuore ludrà non le mie orecchie la notte è fonda la casa e silenziosa i nidi degli uccelli sono coperti di sonno dimmi tra lacrime esitanti tra sorrisi titubanti tra dolore e dolce vergogna il segreto del tuo cuore vieni giovane dici sinceramente perché c'è follia nei tuoi occhi non so quale vino di papavero selvatico bevuto e ora c'è questa follia nei miei occhi vergogna bene alcuni sono saggi altri sono sciocchi alcuni stanno attenti altri sono sbadati vi sono occhi che ridono e vi sono occhi che piangono e follia è nei miei occhi giovane perché te ne stai immobile sotto l'ombra di un albero i miei piedi sono stanchi per peso del mio cuore e me ne sto immobile nell'ombra vergogna bene alcuni marciano per la loro strada altri induciano e si fermano alcuni sono liberi altri sono incatenati e i miei piedi sono stanchi per peso del mio cuore prendo quello che viene dalle tue mani generose altro non ti chiedo sì sì ti conosco modesto mendicante tu chiedi tutto quello che si ha se c'è un fiore smarrito lo porterò nel mio cuore ma se ci fossero spine le sopporterò sì sì ti conosco modesto mendicante tu chiedi tutto quello che si ha se una volta sola tu levassi sul mio viso i tuoi occhi amorevoli renderesti dolce la mia vita dolce al di là della morte ma se invece ci fossero soltanto sguardi crudeli li terrai a trafiggermi il cuore sì sì ti conosco modesto mendicante tu chiedi tutto quello che si ha confida nell'amore anche se fa soffrire non chiudere il tuo cuore o no amico mio le tue parole sono oscure io non posso comprenderle il cuore amore mio esiste solo per donarlo con una lacrima e una canzone o no amico mio le tue parole sono oscure io non posso comprenderle il piacere è fragile come una goccia di rugiada mentre ride muore ma il dolore è forte e durevole lascia che un triste amore si desti nei tuoi occhi o no amico mio le tue parole sono oscure io non posso comprenderle il loto fiorisce al sole e perde tutto quello che ha non vorrebbe rimanere in fiore nella nebbia eterna dell'inverno o no amico mio le tue parole sono oscure io non posso comprenderle i tuoi occhi mi interrogano tristi vorrebbero sapere i miei pensieri come le lune che scandaglia dal principio alla fine ho denudato la mia vita davanti ai tuoi occhi senza nulla celarti o trattenere ed è per questo che non mi conosci se fosse soltanto una gemma romperai in cento pezzi e con essi farai una catena da mettere attorno al tuo collo se fosse soltanto un fiore rotondo piccolo e dolce lo coglierai dallo stelo per metterlo nei tuoi capelli ma il mio cuore mi ha diletta dove sono le sue spiagge e il suo fondo di questo regno tu ignori i confini e tuttavia sei la regina se fosse solo un momento di gioia finirebbe in un facile sorriso lo potresti capire in un momento se fosse soltanto un dolore si scioglierebbe in limpide lacrime rivelando il suo più intimo segreto senza dire una sola parola ma è il mio cuore amore mio le sue gioie e i suoi dolori sono sconfinati e infiniti i suoi desideri e le sue ricchezze ti è vicino come la tua stessa vita ma non puoi conoscerlo interamente parlami amor mio dimmi a parole quel che cantasti la notte è buia le stelle sono nascoste tra le nubi il vento soffia e fischia tra le foglie scioglierò i miei capelli il mio mantello turchino mi circonderà come la notte stringerò la tua testa sul mio petto e la nella dolce solitudine sospirerò sopra il tuo cuore succhiuderò i miei occhi ascolterò quando le tue parole cesseranno siederemo immobili in silenzio solo gli alberi bisbiglieranno nel buio la notte impallidirà spunterà l'alba noi ci guarderemo negli occhi per un'ultima volta e poi ciascuno andrà per la sua strada parlami amore mio dimmi a parole quel che cantasti tu sei la nube della sera che vaghi nel cielo dei miei sogni io ti tipingo e ti modello con i miei desideri d'amore tu sei mia soltanto mia abitatrice dei miei sogni infiniti i tuoi piedi sono rosso rosati per la fiamma del mio desiderio spigolatrice dei miei canti del tramonto del sapore del mio vino di dolore le tue labbra sono dolci amare tu sei mia soltanto mia abitatrice dei miei sogni solitari con l'ombra della mia passione oscurato i tuoi occhi frequentatrice degli abissi del mio sguardo t'ho presa e ti stringo amore mio nella rete della mia musica tu sei mia soltanto mia abitatrice dei miei sogni immortali il mio cuore uccello del deserto ha trovato il suo cielo nei tuoi occhi essi sono la culla del mattino essi sono il regno delle stelle nei durabissi il mio canto si perde lascia solo chi omilibri in quel cielo nella sua solitaria immensità lascia solo chi offenda le sue nubi estenda le mie ali nel suo sole dimmi se questo è vero amore mio dimmi se questo è tutto vero quando questi occhi scagliano i loro lampi le oscure nubi nel tuo petto danno risposte tempestose è vero che le mie labbra sono dolci come il boccio del primo amore che le memorie dei mesi svaniti di maggio indugiano nelle mie membra che la terra come un'arpa vibra di canzoni al tocco dei miei piedi è poi vero che gocce di rugiada cadono dagli occhi della notte al mio apparire e la luce del giorno è felice quando avvolge il mio corpo è vero che il tuo amore viaggiò per ore e mondi in cerca di me e quando finalmente mi trovasti il tuo secolare desiderio trovò una pace perfetta nel mio gentile parlare nei miei occhi e nelle mie labbra e nei miei capelli fluenti e dimmi infine se è proprio vero che il mistero dell'infinito è scritto nella mia piccola fronte dimmi amore mio se tutto questo è vero io ti amo amore mio perdona il mio amore sono presa come un uccello che smarrisce la via quando il mio cuore fu scosso perse il suo velo e rimase nudo coprilo con la pietà amore mio e perdona il mio amore se non puoi amarmi amore mio perdona il mio dolore non guardarmi stegnoso da lontano tornerò al mio cantuccio e siederò al buio con entrambe le mani coprirò la mia nuda vergogna volgi il tuo sguardo amore mio perdona il mio dolore se mi ami amore mio perdona la mia gioia quando il mio cuore tracinato via dal vortice della felicità non sorridere del mio abbandono quando siedo sul mio trono e ti concedo il mio favore sopporta il mio orgoglio amor mio e perdona la mia felicità non andartene amore senza avvertirmi ho vegliato tutta la notte e ora i miei occhi sono pesanti di sonno ho paura di perderti mentre dormo non andartene amore senza avvertirmi mi sveglio e stendo la mano per toccarti ti sento e ti domando è forse un sogno se potessi stringere i tuoi piedi con il mio cuore e tenerli stretti al mio petto non andartene amore senza avvertirmi per paura che troppo facilmente ti conosca tu giochi con me per nascondere le tue lacrime mi accechi con scoppi di riso conosco conosco la tua arte non dici mai le parole che vorresti per paura che io non ti apprezzi mi eludi in mille modi per paura che ti confonda con la folla ti metti in disparte conosco conosco la tua arte non cammini mai per la strada che vorresti tu chiedi più di tutti gli altri per questo sei silenziosa poi con scherzosa indifferenza rifiuti tutti i miei doni conosco conosco la tua arte tu non accetti mai ciò che vorresti sussurrò amore alza i tuoi occhi lo rimproverai aspramente e dissi va via ma lui non si mosse stette davanti a me e mi tenne le mani gli dissi lasciami ma lui non se ne andò accostò il suo volto al mio orecchio lo guardai e gli dissi vergogna ma lui non si mosse mi sfiorò la guancia con le labbra tremando gli dissi come osi ma lui non ebbe vergogna mi mise un fiore nei capelli gli dissi è inutile ma lui non si commosse prese la ghirlanda dal mio collo e senza parlare se ne andò ora piango e chiedo al mio cuore perché non ritorna bella vuoi mettere la tua ghirlanda di fiori freschi intorno al mio collo sappi però che la mia ghirlanda l'ho intrecciata per molte per coloro che si vedono in visioni fugaci o abitano in paesi inesplorati o vivono nei canti dei poeti è troppo tardi per domandare il mio cuore in cambio del tuo ci fu un tempo in cui la mia vita era come un bocciuolo e il suo profumo era tutto racchiuso nel suo cuore ora è profuso da ogni parte chi conosce l'incantesimo per raccoglierlo e chiuderlo di nuovo a molte ho donato il mio cuore ormai non posso darlo a una soltanto amore mio una volta il tuo poeta varò un grande poema epico sulla sua mente ahimè non fui prudente e andò a cozzare contro i bracciali che tinnano ai tuoi piedi e fece naufragio si ruppe in frammenti di canti che si sparpagliarono ai tuoi piedi tutto il mio bastimento carico di storie ed antiche guerre fu preda dell'onde ridenti si riempì di lacrime e affondò amore mio di questa perdita mi devi compensare se le mie pretese alla fama immortale dopo la morte sono andate in frantumi da vivo rendimi immortale e non rimpiangerò la mia perdita né ti rimplovererò tutta la mattina tento di intrecciare una ghirlanda ma i fiori mi sfuggono di tra le dita e cadono per terra tu sia di là osservandomi in segreto con l'angolo dei tuoi occhi curiosi chi fu il colpevole chiedilo a quegli occhi che tramano malizie nell'oscurità in vano tento di cantare una canzone un nascosto sorriso ti trema sulle labbra del mio insuccesso chiedi a lui la ragione domanda alle tue labbra sorridenti come la mia voce si perse nel silenzio come un'ape ebbra in un fiore di loto è sera ed è tempo che i fiori chiudano le loro corolle lascia che mi seda al tuo fianco e comanda alle mie labbra di fare ciò che si può fare in silenzio nella debole luce delle stelle un incredulo sorriso aleggia sui tuoi occhi quando vengo da te per prendere commiato l'ho fatto tante volte che tu pensi che ben presto a te farò ritorno e a dire il vero ho anch'io lo stesso dubbio perché i giorni della primavera ogni anno fanno ritorno la luna piena s'accomiata e torna a visitarci nuovamente ogni anno i fiori ritornano e arrossiscono sui rami ed è probabile che io mi allontani solo per ritornare da te ma serva l'illusione per un poco non affrettarti a scacciarla quando dico che ti lascio per sempre accettalo come se fosse vero e lascia che un velo di lacrime oscuri per un momento il cerchio oscuro dei tuoi occhi poi sorridi maliziosamente quanto vuoi quando torno da te vorrei dirti le parole più profonde ma non oso per timore che tu rida ecco perché rido di me stesso e volgo in scherzo il mio segreto prendo alla leggera il mio dolore per paura che ti faccia lo stesso vorrei dirti le parole più sincere ma ho paura che tu non mi creda ecco perché li nascondo e ti dico il contrario di quello che penso faccio sembrare assurdo il mio dolore per paura che tu faccia lo stesso vorrei usare le parole più preziose che ho in serbo per te ma non oso per paura che tu le disprezzi ecco perché ti parlo con durezza ti ferisco per paura che tu non conosca mai nessun dolore vorrei sedere silenzioso al tuo fianco ma temo che il cuore mi salga alle labbra ecco perché continuo a chiacchierare e ti nascondo dietro le parole tratto crudelmente il mio dolore per paura che tu faccia lo stesso vorrei allontanarmi da te ma non oso per paura che la mia codardia sia svelata ecco perché tengo alta la mia testa e mi presento a te con aria indifferente le continue stoccate dei tuoi occhi tengono sempre vivo il mio dolore o pazzo splendidamente ebro se apri a calci le tue porte e fai il buffone in pubblico se vuoti la tua borsa è in una notte e te ne ridi della prudenza se cammini per via stravaganti e giochi con cose inutili non curarti della rima e del senso se spiegando le vele alla tempesta spezzi in due il tuo timone allora ti seguirò compagno mi ubriacherò e andrò in malora ho sprecato i miei giorni e le mie notti in compagnia di valentuomini e sapienti la scienza ha incanutito i miei capelli il vegliare indebolito la mia vista per anni ho raccolto e accumulato pezzetti e frammenti d'oggetti calpestali e danzaci sopra e disperdili ai quattro venti perché so che è massima saggezza ubriacarsi andare in malora che svaniscano gli scrupoli contorti e smarrisca la mia via senza speranza che una ventata di vertigine selvaggia mi strappi via dagli ormeggi il mondo è pieno di uomini valenti laboriosi utili e sapienti vi sono uomini che facilmente primeggiano e altri che li seguono decentemente che siano felici e che prosperino e lasciatemi essere futile e demente perché so che la fine di ogni lavoro è ubriacarsi e andare in malora giuro di rinunciare da questo momento a far parte delle persone da bene abbandonerò l'orgoglio del sapere e la conoscenza del male e del bene manderò in frantumi il vaso dei ricordi versando l'ultima lacrima con la spuma del vino rosso come bacca bagnerò e rischiarerò la mia risata per l'occasione farò in cento pezzi il distintivo del civile del posato faccio il sacro voto di essere indegno di ubriacarmi e di andare in malora no amici non sarò mai una sceta qualunque cosa voi diciate non diventerò mai una sceta se lei non prende i voti con me è mio fermo proposito che se non troverò un riparo ombroso e una compagna della mia penitenza non diventerò mai una sceta no amici giammai lascerò il mio focolare la mia casa e mi ritirerò nella solitudine della foresta se non suoneranno allegre risate nella sua ombra echeggiante e se l'orlo d'un mantello zafferano non fluttuerà nel vento se teneri sospiri non faranno ancora più fondo il suo silenzio non sarò mai una sceta reverendo signore perdona questa coppia di peccatori oggi i venti della primavera soffiano in vortici selvaggi portando via le foglie morte e con esse le tue lezioni sono tutte perdute non dire padre che la vita è vanità che per il momento abbiamo fatto un patto con la morte e per poche ore fragranti siamo stati resi immortali anche se l'esercito del re venisse e ci piombasse addosso con la violenza scuoteremmo tristemente la testa dicendo fratelli ti state disturbando se proprio volete continuare questo gioco chiassoso andate altrove a far risuonare le vostre armi solo per pochi attimi fuggenti siamo stati resi immortali se persone amiche venissero affollandosi intorno a noi si inchineremmo umilmente dicendo è per noi un imbarazzo questa eccessiva fortuna c'è poco spazio nell'infinito cielo dove abitiamo perché a primavera i fiori vengono in ressa le ali delle api operose surtano tra di loro il piccolo paradiso dove abitiamo soltanto noi due immortali è troppo assurdamente ristretto agli ospiti che devono partire augura buona fortuna e poi cancella le orme dei loro passi stringi al petto con un sorriso ciò che è facile semplice e vicino oggi è la festa dei fantasmi che non sanno quando moriranno la tua risata sia soltanto una insensata allegria come scintille di luce sulle onde la tua vita danzi lievemente sul limitare del tempo come la rusata sulla punta di una foglia sulle corde della tua arpa suona fuggenti melodie mi lasciasti e seguisti la tua via pensai che ti avrai pianta e conservata la tua immagine solitaria nel mio cuore scolpita in una canzone dorata ma ahimè il tempo è breve anno per anno gioventù sfiorisce i giorni di primavera sono fuggitivi i fragili fiori muoiono per nulla e il che una goccia di rugiada sopra una foglia di loto dovrei trascurare tutto questo per una che mi ha abbandonato sarebbe sciocco infantile perché il tempo è breve venite allora mie notti piovose con rapidi piccoli passi sorridi mio autunno dorato vieni aprile spensierato spargendo intorno i tuoi baci tu vieni e tu e anche tu amori miei sapete che siamo mortali è saggio spezzarsi il cuore per una che il suo ma sottratto perché il tempo è breve è dolce sedere in un canto e meditare e scrivere in versi che tu sei tutto il mio mondo è eroico attaccarsi al proprio dolore rifiutando di lasciarsi consolare ma un visetto fresco spia dalla porta e fissa i suoi occhi nei miei non posso chiacciugarmi le lacrime e cambiare il tono del mio canto perché il tempo è breve se vuoi così smetterò di cantare se fa sussultare il tuo cuore distoglierò i miei occhi dal tuo volto se ti fa trasalire all'improvviso mentre passezzi mi trarrò in disparte e prenderò un'altra strada se ti confonde mentre intrezzi i fiori eviterò il tuo giardino solitario se troppo agita l'acqua non vogherò vicino alla tua spiaggia liberami dai lacci della tua dolcezza amore mio non più questo vino di baci questa greve nebbia d'incenso fa soffocare il mio cuore apri le porte fa entrare la luce del mattino sono perduto in te prigioniero delle tue carezze liberemi dai tuoi incantesimi ridonami la forza d'offrirti il mio cuore liberato afferro le sue mani e la stringo al mio petto tento di riempire le mie braccia della sua bellezza di depredare con i baci il suo dolce sorriso di bere i suoi bruni sguardi con i miei occhi ma dov'è chi può spremere l'azzurro del cielo cerco di afferrare la bellezza essa mi elude lasciando soltanto il corpo nelle mie mani stanco e frustrato mi ritraggo come può il corpo toccare il fiore che soltanto lo spirito riesce a sfiorare amore giorno e notte il mio cuore si strugge di incontrarsi con te nell'incontro che è simile alla morte che tutto divora spazzami via come una tempesta prendimi tutto quello che ho spalanca il mio sonno e saccheggia i miei sogni derubami del mio mondo in quella desolazione nell'assoluta nudità dello spirito uniamoci nella bellezza ahimè che vanno desiderio che speranza c'è da essere uniti se non in te mio dio finisci allora quest'ultima canzone e separiamoci scorda questa notte ora che la notte è finita chi cerco di serrare tra le brazza i sogni non possono fare prigionieri con mani avide stringo al mio cuore il vuoto ed esso mi ferisce il petto perché la lampada si spense la copri col mantello per ripararla dal vento ecco perché la lampada si spense perché il fiore appassì con ansioso amore me lo strinsi al petto ecco perché il fiore appassì perché il ruscello inaridì lo sbarrai con una diga per averlo solo per me ecco perché il ruscello inaridì perché la corda dell'arpa si spezzò tentai di trarne una nota al di là delle sue possibilità ecco perché la corda si spezzò perché il tuo sguardo mi copre di vergogna non sono venuto come un mendicante soltanto per un'ora fuggente rimasi sul limitare del tuo cortile fuori dalla siepe del giardino perché il tuo sguardo mi copre di vergogna non colsi nemmeno una rosa dal tuo giardino nemmeno un frutto ultimamente presi riparo sotto l'ombra al bordo della strada dove ogni viandante può fermarsi non colsi nemmeno una rosa sì i miei piedi erano stanchi e la pioggia cadeva di rotto i venti urlavano tra i rami e le canne ondeggianti dei bambù le nubi correvano per il cielo come in fuga dopo una disfatta i miei piedi erano stanchi non so che pensavi di me né chi stavi aspettando alla tua porta i lampi abbagliavano i tuoi occhi come immaginare che potevi vedermi nel buio dove ero non so che pensavi di me il giorno è finito e la pioggia è cessata per un momento lascio l'ombra dell'albero al limitare del tuo giardino e questa panca sull'erba si è fatto buio chiudo la tua porta io riprendo il mio cammino il giorno è finito dove corri col tuo cesto a quest'ora della sera quando il mercato è finito tutti sono rincasati con i loro fardelli la luna sta spiando di sopra gli alberi del villaggio viechi delle voci che chiamano il traghetto attraversano l'oscura acqua fino alla palude dove dormono le anatre selvatiche dove corri col tuo cesto quando il mercato è finito il sonno ha passato le sue dita sopra gli occhi della terra i nidi delle cornacchie si sono fatti silenziosi e tacciano le foglie dei bambù i contadini rincasati dai campi stendono le stuoie nei cortili dove corri col tuo cesto quando il mercato è finito era mezzogiorno quando sei partito il sole era alto nel cielo avevo terminato il mio lavoro e sedevo sola al mio balcone quando tu sei partito a tratti fuorate di vento venivano portando il profumo di molti campi lontani le tortore tubavano nell'ombra e un'ape entrò nella mia stanza mormorando novelle di molti campi lontani nella calura del meriggio il villaggio dormiva la strada si stendeva deserta a tratti sorgeva e moriva il fruscio delle foglie guardavo il cielo e tessevo nell'azzurro le lettere d'un nome che avevo conosciuto mentre il villaggio dormiva nella calura del meriggio avevo scordato di intrecciarmi i capelli la languida brezza giocava con essi sul mio viso sotto la riva ombrosa il fiume scorreva tranquillo le pigre e nuvole bianche erano immobili nel cielo avevo scordato di intrecciarmi i capelli era mezzogiorno quando sei partito la polvere della strada era infocata i campi palpitavano le tortore tubavano tra il denso fogliame ero sola al mio balcone quando sei partito ero una fra le tante donne occupate nelle umili faccende domestiche perché mi scegliesti e mi portasti via dal fresco rifugio della vita comune l'amore non espresso è sacro esso splende come gemme nel buio del cuore nascosto alla luce curiosa del giorno esso sembra pietosamente oscuro tu forzasti le difese del mio cuore e tracinasti il mio tremante amore all'aperto distruggendo per sempre l'angolo ombroso ove celava il suo nido le altre donne sono le stesse di sempre nessuno ha spiato nel più intimo del loro essere ed esse stesse non conoscono il proprio segreto leggermente sorridono e piangono e chiacchierano e lavorano ogni giorno si recano al tempio accendono le loro lampade e attingono l'acqua del fiume speravo che al mio amore fosse risparmiata la tremante vergogna di coloro che sono senza riparo ma tu volgesti altrove il tuo viso sì sì la tua strada è aperta innanzi a te ma a me tagliasti la via del ritorno e mi lasciasti nuda innanzi al mondo con i suoi occhi senza palpebre che mi fissano notte e giorno colsi il tuo fiore o cielo lo strinsi al cuore e la spina mi punse quando il giorno svanì e si fece buio scopersi che il fiore era appassito ma il dolore è rimasto altri fiori verranno a te con profumo e con fasto o cielo ma per me è passato il tempo di cogliere fiori nella notte buia non ho più la mia rosa solo il dolore è rimasto un mattino una fanciulla cieca venne ad offrirmi una ghirlanda di fiori avvolta in una foglia di loto me la misi intorno al collo e mi vennero le lacrime agli occhi la baciai e le dissi sei cieca proprio come sono ciechi i fiori tu stessa non sai quanto è bello il tuo dono donna non sai soltanto l'opera di dio ma anche degli uomini che sempre ti fanno bella con i loro cuori i poeti di te sono una rete con fili di dorate fantasie i pittori danno alla tua forma sempre nuova immortalità il mare dona le sue perle le miniere il loro oro i giardini d'estate i loro fiori per adornarti per coprirti per renderti sempre più preziosa il desiderio del cuore degli uomini ha steso la sua gloria sulla tua giovinezza per metà sei donna e per metà sei sogno o bellezza scolpita nella pietra tra la furia e l'orlo della vita te ne stai immobile e muta solitaria e appartata il grande tempo siede innamorato ai tuoi piedi e sussurra parlami parlami amore parla mia sposa ma le tue parole sono chiuse nella pietra o immobile bellezza pace cuor mio che il tempo dell'addio sia dolce che non sia morte ma completamento che l'amore si sciolga nel ricordo e il dolore in canzoni che il volo attraverso il cielo abbia fine nel piegarsi delle ali sopra il nido armati un istante o bellissima fine e in silenzio dimmi le tue ultime parole mi inchino a te e sollevo la lampada per illuminarti lungo il tuo cammino nel fosco sentiero d'un sogno andai a trovare l'amore che fu mio in una vita precedente la sua casa era in fondo a una via desolata nella brezza della sera il suo pavone favorito sonnecchiava sul trespolo e i colombi erano tranquilli in un angolo lei depose la sua lampada presso la porta e rimase in piedi davanti a me levò i suoi grandi occhi sul mio viso e chiese mutamente come stai amico mio tentai di rispondere ma il nostro linguaggio era andato perduto e dimenticato pensavo e pensavo i nostri nomi non mi venivano in mente lacrime brillarono nei suoi occhi mi tese la sua destra la presi e rimasi in silenzio la lampada oscillò nella brezza della sera e si spense viandante devi partire la notte è calma e sopra la finestra l'oscurità s'affievolisce le lampade brillano nel nostro balcone i fiori sono ancora freschi e gli occhi giovanili sono ancora desti è giunto il tempo della tua partenza viandante devi partire non abbiamo legato i tuoi piedi con le nostre braccia supplicanti le tue porte sono tutte aperte il tuo cavallo è sellato al cancello se abbiamo tentato di sbarrarti il passo fu solo con le nostre canzoni se mai ti abbiamo trattenuto fu soltanto con i nostri occhi viandante non possiamo trattenerti non abbiamo che le nostre lacrime quale inestinguibile fuoco brilla nei tuoi occhi quale febbre irrequieta scorre nel tuo sangue quale richiamo ti incalza dal buio quale terribile incantesimo hai letto fra le stelle del cielo che con un segreto messaggio la notte entrò nel tuo cuore strana e silenziosa se non ti curi di lieti convegni se cerchi la pace stanco cuore spegneremo le nostre lampade faremo tacere le nostre arpe siederemo silenziosi nel buio fra lo stormire delle foglie e la luna stanca verserà palli di raggi sulla tua finestra o viandante quale spirito insonne ti ha toccato nel cuore della notte tutto il giorno passai nella polvere infuocata della strada ora nel fresco della sera busso alla porta della locanda ed esarta e in rovina un arcinio albero di asciat stende le sue affamate radici serpeggianti tra le fessure del muro sono passati i giorni quando i viandanti venivano qui a lavare i loro piedi stanchi stendevano le loro stuoie nel cortile nella debole luce della prima luna e sedevano a parlare di terre straniere al mattino ristorati si destavano al canto gioioso degli uccelli e i fiori dal bordo della strada li salutavano amichevolmente ma quando io giunsi non c'era nemmeno una lampada accesa ad attendermi nere macchie di fumo lasciate da molte lampade dimenticate come occhi ciechi mi fissavano dal muro lucciole volavano tra i cespugli presso lo stagno inalidito e i rami dei bambù gettavano ombre sul sentiero invaso dalle erbe io sono l'ospite di nessuno alla fine della mia giornata la lunga notte mi attende e sono stanco e ancora il tuo richiamo la sera è scesa la stanchezza mi circonda come le braccia ad un amore supplicante mi chiami ti ho dato tutto il mio giorno crudele signora puoi togliermi anche la notte tutto deve avere una fine e la solitudine del buio ci appartiene deve la tua voce interromperla e ferirmi la sera non reca alla tua porta la musica del sonno le stelle dalle ali silenziose non volano mai al cielo sopra la tua torre spietata i fiori non cadono mai con dolce morte nella polvere del tuo giardino devi proprio chiamarmi anima irrequieta allora veglino e piangano in vano i tristi occhi nell'amore arda la lampada nella casa solitaria porti a casa il traghetto gli stanchi lavoratori mi lascio alle spalle i miei sogni e corro al tuo richiamo un pazzo vagabondo cercava la pietra filosofale coi capelli arruffati bruni coperti di polvere il corpo ridotto ad un'ombra le labbra serrate come le porte chiuse del suo cuore gli occhi ardenti come il lume della lucciola che cerca il suo compagno davanti a lui rumoreggiava l'oceano infinito le garro le onde parlavano incessanti di tesori nascosti burlandosi dell'ignoranza che non conosce il loro segreto forse ora non gli restava più nessuna speranza eppure non voleva fermarsi perché quella ricerca era diventata la sua vita proprio come l'oceano per sempre leva le sue braccia al cielo per raggiungere l'impossibile proprio come le stelle girano in tondo cercando una meta che non può mai essere raggiunta proprio così sulla spiaggia solitaria il pazzo dai capelli bruni e polverosi vagava in cerca della pietra filosofale un giorno un ragazzo del villaggio si avvicinò e gli chiese dimmi dove hai trovato questa catena d'oro dove hai trovato questa catena d'oro che ti cinge la vita nel pazzo trassa lì la catena che una volta era di ferro era proprio diventata d'oro non era un sogno ma lui non sapeva quando il mutamento era avvenuto si colpì con violenza la fronte dove dove senza saperlo aveva raggiunta la sua meta si era ormai abituato a raccogliere pietre e toccare con esse la catena e poi gettarle via senza guardare se la trasformazione era avvenuta così il pazzo aveva trovato la pietra filosofale e l'aveva perduta il sole calava occidente il cielo era d'oro il pazzo ritornò nei suoi passi per cercare di nuovo il perduto tesoro ma ormai privo di forze il corpo ricurvo il cuore nella polvere come un albero sradicato sebbene la sera giunga a lenti passi e abbia dato il segnale di cessare tutte le canzoni sebbene i tuoi compagni siano andati a riposare e tu sia stanco sebbene la paura covi nel buio e la faccia del cielo sia velata pure ascoltami uccello mio uccello non chiudere le tue ali non è l'ombra delle foglie del bosco quello è il mare che si gonfia come un oscuro serpente nero non è la danza del gelsomino in fiore quella è la spuma biancheggiante oh dov'è la verde riva assoluta dov'è il tuo nido uccello mio uccello ascoltami non chiudere le tue ali la notte solitaria giace lungo il tuo cammino l'alba dorme dietro le scure colline le stelle trattengono il respiro contando le ore la flebile luna nuota nella notte profonda uccello mio uccello ascoltami non chiudere le tue ali non c'è speranza né paura per te non c'è parola sospiro né grido non c'è casa né letto per riposare vi sono soltanto le tue ali e il cielo senza sentieri uccello mio uccello ascoltami non chiudere le tue ali nessuno vive per sempre fratello e nulla dura in eterno tieni ciò a mente e godi la nostra vita non è il solo vecchio fardello il nostro cammino non è il solo lungo viaggio un solo poeta non ha da cantare una sola antica canzone il fiore appassisce e muore ma chi porta il fiore non deve piangerlo per sempre fratello tieni ciò a mente e godi per tessere la perfezione la musica deve avere una pausa la vita va verso il tramonto per immergersi nell'ombre dorate l'amore deve essere distolto dal suo gioco per bere il dolore e conoscere il paradiso di lacrime fratello tieni ciò a mente e godi ci affrettiamo a cogliere i fiori per timore che siano strappati dal vento che passa arde il nostro sangue lampeggiano i nostri occhi per ghermire baci che l'attesa ci farebbe perdere per sempre la nostra vita è impaziente intensi i nostri desideri perché il tempo suona la campana della partenza fratello tieni ciò a mente e godi non c'è tempo per noi di afferrare una cosa e spezzarla e gettarla nella polvere le ore passano rapidamente celando i sogni nei loro veli la nostra vita è breve ci dona soltanto pochi giorni per amare se fosse solo un duro lavorare sarebbe lunga senza fine fratello tieni ciò a mente e godi la bellezza ci è dolce perché danza assieme alle nostre vite sulla stessa melodia fuggente il sapere ci è prezioso perché mai avremo il tempo di poterlo completare tutto è compiuto e finito nell'eterno cielo ma i fiori terreni dell'illusione sono tenuti estremamente freschi dalla morte fratello tieni tutto ciò a mente e godi vado alla caccia del cervo dorato potete sorridere amici ma inseguo questa visione che mi elude corro per valli e per colline vago per paesi senza nome perché vado a caccia del cervo dorato voi andate a far compere al mercato e tornate a casa carichi di merci ma l'incanto dei venti senza dimora mi ha colpito non so quando né dove non ho cura nel mio cuore tutti i miei averi ho lasciato lontano dietro di me corro per monti e per valli vago per paesi senza nome perché inseguo il cervo dorato ricordo un giorno della mia infanzia quando feci galleggiare nel fossato una barchetta di carta era un umido giorno di luglio ero solo e felice nel mio gioco facevo galleggiare nel fossato la mia barchetta di carta improvviso le nubi tempestose si addensarono i venti vennero affolate e la pioggia cadde a torrenti torrenti d'acqua fangosa scorsero e gonfiarono il ruscello e fecero affondare la mia barca dentro di me pensai amaramente che la tempesta fosse giunta apposta per privarmi della mia felicità la nuvolosa giornata di luglio sembra oggi senza fine e ho meditato su tutti quei giochi della vita in cui sono stato trafitto maledicevo il mio destino per i molti scherzi che mi ha giocato quando all'improvviso ricordai la barchetta di carta affondata nel fossato il giorno non è terminato la fiera non è finita la fiera sulla riva del fiume temevo che il mio tempo fosse stato sprecato e di aver perduto il mio ultimo soldo ma no fratello mi rimane ancora qualcosa il destino non mi ha spogliato del tutto le vendite gli acquisti sono terminati tutte le partite sono state saldate ed è tempo che io ritorni a casa guardiano del cancello chiedi il tuo pedaggio non temere mi è rimasto ancora qualcosa il destino non mi ha spogliato di tutto la pausa del vento minaccia tempesta le nuvole basse all'occidente non promettono nulla di buono l'acqua immota attende il levarsi del vento mi affretto ad attraversare il fiume prima che la notte mi raggiunga barcaiolo vuoi la ricompensa si fratello mi è rimasto ancora qualcosa il destino non mi ha spogliato di tutto sotto l'albero al bordo della strada siede un vendicante ahimè mi guarda con una timida speranza crede che io sia ricco dei guadagni della giornata si fratello mi è rimasto ancora qualcosa il destino non mi ha spogliato di tutto la notte si fa buia la strada solitaria lucciole brillano tra le foglie chi sei tu che mi segui con furtivi passi silenziosi sì capisco vuoi rubarmi tutti i miei guadagni non ti deluderò perché mi è rimasto ancora qualcosa e il destino non mi ha spogliato di tutto a mezzanotte arrivo a casa le mie mani sono vuote tu stai aspettando con ansiosi occhi alla mia porta insonne e silenziosa come un uccello spaurito vuoli al mio petto piena d'amore sì sì mio dio molto mi rimane ancora il mio destino non mi ha spogliato di tutto con giorni di duro lavoro erasse un tempio non aveva porte né finestre le sue spesse mura erano costruite con pietre massicce dimenticai ogni altra cosa evitai tutto il mondo fissavo rapito contemplando l'immagine che avevo posto sull'altare all'interno era sempre notte e soltanto le lampade ardevano piene d'olio profumato l'incessante fumo dell'incenso avvolgeva il mio cuore nelle sue grevi ispire insonne scolpì sui muri fantastiche figure in un labirinto di linee sconcertanti cavalli alati fiori con volti umani donne con corpi di serpenti non un pertugio fu lasciato per il quale potesse entrare il canto degli uccelli il mormorio delle foglie il rumore del villaggio operoso l'unico suono che cheggiava sotto la cupola buia era quello dei miei incantesimi la mia mente divenne immobile e acuta come una fiamma appuntita i miei sensi si smarrivano nell'estasi scordai il passare del tempo fino a quando una folgo ricolpì il mio tempio e un dolore mi trafisse nel petto la lampada sembrava pallida e confusa come sogni incatenati le sculture sulle pareti fissavano insensate la luce come se desiderassero nascondersi guardai l'immagine sull'altare la vidi sorridere e viva del tocco vivente di dio la notte che avevo imprigionata aveva steso le sue ali ed era svanita infinita non è la tua ricchezza paziente oscura madre terra ti affanni a nutrire i tuoi figli ma il cibo è sempre troppo scarso la gioia che ci doni non è mai perfetta i giocattoli che crei per i tuoi figli sono sempre troppo fragili non puoi saziare le nostre speranze ma dovrai abbandonarti per questo il tuo sorriso oscurato dal dolore è dolce ai miei occhi il tuo amore che non conosce adempimento è caro al mio cuore dal tuo seno della vita ci desti il nutrimento ma non dell'immortalità ed è per questo che i tuoi occhi sono sempre vigili da secoli tu stai lavorando con colori e con canti e tuttavia il tuo cielo non è edificato ma solo la tua triste illusione sulle tue creazioni di bellezza è una nebbia di lacrime verserò i miei canti nel tuo muto cuore e il mio amore nel tuo amore ti adorerò con il lavoro ho veduto il tuo tenero volto e amo la tua polvere dolorosa o madre terra nella sala delle udienze del mondo la semplice foglia dell'erba è seduta sullo stesso tappeto del raggio di sole e le stelle della mezzanotte così i miei canti condividono il posto nel cuore del mondo con la musica delle nubi e delle foreste ma tu uomo ricco o potente la tua ricchezza non ha nessuna parte nella semplice grandiosità del gioioso oro del sole e del tenero riflesso della luna la benedizione del cielo che tutto abbraccia non è versata su di essa e quando compare la morte essa impallidisce e appassisce e si sbriciola in polvere a mezzanotte l'aspirante asceta annunciò questo è il tempo di lasciare la mia casa e andare in cerca di dio chi mi trattenne tanto a lungo in questa illusione dio sussurrò io ma l'uomo aveva le orecchie turate con un bimbo addormentato al suo seno sua moglie dormiva placidamente su un lato del letto l'uomo disse chi siete voi che mi avete ingannato per tanto tempo ancora la voce mormorò essi sono dio ma gli non intese il bimbo pianse nel sonno e si rinzi accanto alla madre dio comandò fermati ciocco non abbandonare la tua casa ma ancora non udì dio disse tristemente sospirando perché il mio servo mi abbandona per andare in cerca di me c'era fiera davanti al tempio aveva piovuto dall'alba e il giorno stava per finire più lieto di tutta l'allegria della folla era il lieto sorriso di una fanciulla che aveva comprato per un soldo un fischietto di foglia di palma l'acuta gioia di quel fischietto sovrastava il chiasso e le risate una folla immensa si accalcava la strada era fangosa il fiume in piena i campi erano inondati sotto la pioggia incessante più grande di tutti i dolori della folla era il dolore di un bambino che non aveva un soldo per comprare un bastoncino colorato e suoi occhi mesti che fissavano la bancarella rendevano meschina tutta quell'accolta di gente l'operaio e sua moglie venuti da un paese d'occidente scavano per fare mattoni per la fornace la loro figlioletta va all'approdo del fiume e mai non finisce di lavare e strofinare pentole e vasi il fratellino con la bruna testa rasata nudo coperto di fango la segue e attende pazientemente sull'alta ripa del fiume la era in casa con la brocca colma posata sulla testa il vaso di rame splendente nella sinistra tenendo con la destra il bambino lei la minuscola servetta della madre grave sotto il peso delle cure domestiche un giorno vidi questo bimbo nudo seduto con le gambe distese la sorella sedeva presso l'acqua illustrando un vaso per bere con una manciata di sabbia girandolo e rigirandolo lì vicino un agnello dal morbido pelo pascolava lungo la riva si accostò al bambino seduto e improvvisamente belò forte il bambino si alzò strillando la sorella smise di pulire il vaso e gli corse incontro prese il fratellino in un braccio l'agnello nell'altro e dividendo le sue carezze tra di loro legò in un solo vincolo d'affetto la progenie della bestia e dell'uomo era in maggio l'affoso meriggio sembrava lungo senza fine la terra riarsa si fendeva nel gran caldo assetata dalla riva del fiume udì una voce che chiamava vieni tesoro chiusi il mio libro e aprì la finestra per guardare vedi un grande bufalo coperto di fango fermo presso il fiume con i placidi occhi pazienti e un ragazzo nell'acqua fino al ginocchio che lo chiamava a fare il bagno sorrisi divertito e avvertì un senso di dolcezza dentro il cuore spesso mi chiedo dove siano nascosti i confini del riconoscimento fra l'uomo e la bestia in cui cuore non ha il dono della parola in quale paradiso primevo in un remoto mattino di creazione correva il semplice sentiero che legava i loro cuori le tracce dei loro passi non sono mai state cancellate sebbene la loro parentela sia da molto tempo scordata ma all'improvviso l'oscura memoria si desta in una musica senza parole e la bestia guarda in viso l'uomo con una tenera fiducia e l'uomo la guarda negli occhi con divertito affetto sembra quasi che i due amici si incontrino mascherati e attraverso il travestimento vagamente si riconoscano donna leggiadra con uno sguardo dai tuoi occhi potresti depredare tutta la ricchezza dei canti suonati dalle arpe dei poeti ma non ascolti le loro lodi perciò io vengo a lodarti potresti umiliare ai tuoi piedi le più orgogliose teste del mondo ma sono i tuoi cari sconosciuti alla fama che preferisci adorare perciò io ti adoro la perfezione delle tue braccia aggiungerebbe gloria allo splendore d'un re con la loro carezza ma le usi per spazzare la polvere e pulire la tua umile casa e perciò sono pieno di stupore perché sussurri così piano ai miei orecchi o morte mia morte quando i fiori languono nella sera e le bestie ritornano alle stalle furtivamente vieni al mio fianco e mormori parole incomprensibili è in questo modo che intendi conquistarmi con l'oppiato sonnolento mormorio e freddi baci o morte mia morte non vi sarà nessuna cerimonia fastosa per le nostre nozze non legherai con una ghirlanda i tuoi bruni capelli intrecciati non c'è nessuno a portare il tuo stendardo davanti a te e la notte non sarà incendiata dalla rossa luce delle torce o morte mia morte vieni al suono delle tue conchiglie vieni nella notte insonne vestimi col tuo mantello cremisi afferra la mia mano e prendimi il tuo carro sia pronto alla mia porta con i cavalli che nitriscono impazienti alza il mio velo e guardami in faccia con orgoglio o morte mia morte questa notte la mia sposa ed io giocheremo al gioco della morte la notte è nera le nuvole nel cielo sono capricciose e le onde infuriano sul mare abbiamo lasciato il nostro letto di sogni abbiamo spalancate le porte e siamo usciti la mia sposa ed io ci sediamo su un'altalena e il tempestoso ci sospinge la mia sposa si leva con gioia e timore trema e si stringe al mio petto a lungo l'ho servita teneramente per lei ho fatto un letto di fiori le porte ho chiuso per tener lontana la cruda luce dai suoi occhi ho baciata gentilmente sulle labbra le ho mormorato dolcemente all'orecchio finché quasi sveniva dall'anguore era perduta in un vapore senza fine di vaga dolcezza non rispondeva alla mia carezza i miei canti non riuscivano ad estarla questa notte dalla foresta c'è giunto il richiamo della tempesta la mia sposa si è levata tremante mi ha preso per mano ed è uscita i suoi capelli volano nel vento il velo s'agita la ghirlanda di fiori fruscia sopra il suo petto la spinta della morte l'ha tuffata nella vita siamo a faccia a faccia a cuore a cuore la mia sposa ed io abitava sul fianco della collina ai margini di un campo di grano vicino alla sorgente che scorre in ridenti ruscelli sotto l'ombra solenne degli antichi alberi le donne vi andavano a riempire le loro anfore e i viandanti sedevano a riposare conversando lei lavorava e sognava ogni giorno al suono del torrente gorgogliante una sera uno straniero scese dalla vetta nascosta tra le nubi i suoi capelli erano arruffati come serpenti sonnacchiosi gli chiedemmo stupiti chi sei ma non rispose e sedette in disparte presso il torrente rumoroso guardando silenziosamente la capanna dove lei abitava i cuori ci tremarono impauriti e quando scese la notte tornammo alle nostre case pensierosi indomani quando le donne vennero ad attingere l'acqua alla sorgente sotto l'ombra degli alberi di deodar le porte della capanna erano aperte ma la sua voce non sudiva e dov'era il suo volto sorridente l'anfora vuota giaceva per terra la lampada consunta era spenta nessuno seppe dov'era fuggita prima che spuntasse il giorno e lo straniero era partito in maggio il sole divenne cocente sulle colline si sciolse la neve noi sedevamo presso la sorgente e piangendo ci chiedevamo ci sarà un ruscello nel paese dove è andata in cui possa riempire la sua brocca per dissetarsi in queste calde giornate ci chiedevamo l'un l'altro sgomenti ma ci sarà un paese al di là di queste colline dove viviamo era una sera d'estate la brezza soffiava dal sud ed io sedevo nella sua stanza deserta dove la lampada era ancora spenta quando ad un tratto davanti ai miei occhi le colline sparirono come tende tirate da parte è lei che viene come stai bambina sei felice dove puoi trovare un riparo sotto questo cielo scoperto ahimè non c'è più la nostra sorgente per mitigare la tua sete ma lei rispose qui è lo stesso cielo soltanto è libero dalle colline che al vostro paese fanno la siepe questo è lo stesso torrente diventato un grande fiume questa è la stessa terra diventata un'ampia pianura qui c'è tutto disse sospirando soltanto noi non ci siamo lei disse sorridendo tristemente voi siete qui nel mio cuore mi destai e udì il mormorio del torrente il frusciare dei deodar nella notte sopra le risaie verdi e gialle passano le ombre delle nubi autunnali inseguite dal sole rapido incalzante le api dimenticano di suggere il miele ebre di luce ronzano impazzite le anatre sulle isolette del fiume starnazzano allegre senza motivo nessuno torni a casa stamattina fratelli nessuno vada a lavorare prendiamo d'assalto l'azzurro del cielo deprediamo lo spazio nella corsa le risate vagano nell'aria come spuma sulle onde del mare fratelli infutili canzoni sperperiamo il nostro mattino chi sai tu lettore che leggi le mie poesie tra un centinaio d'anni non posso inviarti un solo fiore dalla ricchezza di questa primavera una sola striatura d'oro dalle nubi lontane apri le porte e guardati intorno dal tuo giardino in fiore cogli i ricordi fragranti dei fiori svaniti un centinaio d'anni fa nella gioia del tuo cuore possa tu sentire la gioia vivente che cantò in un mattino di primavera mandando la sua voce lieta attraverso un centinaio d'anni